Non mi piace niente di questo mondo, eh? Se potessi togliermi lo zaino, mi divertirei. Oscar, sono Agatha. Che bello l'amore è con l'etalina. Non l'hai detto niente, vero? No. Batman non rivela mai il suo segreto. Leonardo non è come pensi tu. Perché? È la mia vita questa. È un miracolo! E si può fare tutto, Oscar. Tu sei l'uomo senza gravità. Lasciami libero. Non è così che funziona, Oscar. Tu hai bisogno di uno che si occupa di te. Vola, Angelo! Vola! L'uomo senza gravità è volato via. Un'altra cosa che sta facendo da fare tutto. Mago senza gravità è un'occhio, Non è così che funziona, non è così che funziona, Non è così che funziona. Grazie a tutti.